I ciechi, anima mia, contemplali, sono proprio orribili, sembrano manichini, vagamente ridicoli, terribili, strani come i sonnambuli, che dardeggiano chissà dove i globi tenebrosi. Quegli occhi, da cui è svanita la scintilla divina, restano levati verso il cielo, come se guardassero lontano. Non si vedono mai chini verso terra, pensosi, con la testa appesantita. Attraversano così il buio infinito, fratello del silenzio eterno. Guarda, città che intorno a noi canti, ridi e strepiti. Città amante del piacere fino all'atrocità. Guarda, mi tracino anch'io, inebetito più di loro, e dico, ma che cercano in cielo tutti questi ciechi? A una passante La via assortante strepitava intorno a me. Una donna alta, sottile, a lutto, in un dolore immenso, passò, sollevando e agitando, con mano fastosa il pizzo e l'orlo della gonna, agile e nobile, con la sua gamba di statua. Ed io, proteso come folle, bevevo la dolcezza affascinante e il piacere che uccide nel suo occhio, divido cielo dove cova l'uragano. Un lampo, poi la notte. Bellezza fuggitiva, dallo sguardo che mi ha fatto subito rinascere, ti rivedrò solo nell'eternità. Altrove, assai lontano di qui, troppo tardi, forse mai. Né tu sai dove vado, tu, che avrai amata, tu che lo sapevi. Lo scheletro contadino Nelle illustrazioni d'anatomia, benzolanti su questi polverosi marciapiedi, tra tanti libri cadaverici che dormono, come antiche mummie, e in quei disegni dal soggetto triste, che pure la serietà e il mestiere di un vecchio artista riuscirono a riempire di bellezza, si vedono scorticati e scheletri vangare come contadini, cosa che rende più completi certi orrori misteriosi. Contadini rassegnati e funebri, galeotti strappati all'ossario, che strana messe tirate mai da quel campo che scavate con tutto lo sforzo delle vostre vertebre o dei vostri spogli muscoli. Di quale padrone dovete mai riempire il granaio? Che emblema chiaro e tremendo d'un destino troppo duro. Ci volete far capire che neanche nella fossa è sicuro il sonno che è promesso. Con noi il nulla è traditore, e tutto ci mente, anche la morte. Per l'eternità forse ci toccherà, in qualche paese sconosciuto, scorticare terra aspra e premere una pesante vanga col nostro piede, sanguinante e nudo. Il crepuscolo della sera Ecco la sera, affascinante, amica del criminale. Viene come un complice, a passo di lupo. Il cielo si chiude lentamente come una grande alcova, e l'uomo impaziente si muta in belva atroce. O sera, dolce sera, desiderata da chi abbraccia, che senza menzogna possono dire «Oggi abbiamo lavorato». È la sera che dà sollievo agli spiriti divorati da un dolore selvaggio, al sapiente ostinato, con la fronte pesante, all'operaio curvo, che torna al suo letto. Nell'atmosfera, intanto, demoli e maligni si svegliano pesantemente come uomini d'affari e urtano nel volo sulle imposte e la gronda. Attraverso le fioche luci che il vento tormenta, la prostituzione s'accende nelle strade come un formicaio schiude i suoi sbocchi. Dappertutto si apre una via nascosta come il nemico che tenta una sorpresa. Si trascina in seno alla città di fango come un verme che ruba all'uomo ciò che mangia. Si sentono qua e là fischiare le cucine, guaire i teatri, ronfare le orchestre. Daverne a prezzo fisso, dove il gioco impazza, si popolano di puttane e di magnaccia, loro complici. E i ladri, senza tregua ne pietà, stanno per cominciare anch'essi il lavoro, forzando pian piano porte e casse per vivere qualche giorno e vestire le amanti. Anima mia, raccogliti in questo grave momento e chiudi l'orecchio a un simile ruggito. È l'ora in cui i dolori dei malati si naspriscono. La notte cupa li afferra alla gola. Finiscono il loro destino e vanno verso il comune abisso. L'ospedale è pieno di sospiri. molti non verranno più a cercare la minestra profumata accanto al focolare la sera con l'anima amata. La maggior parte di loro non ha mai conosciuto il dolce focolare e non ha mai vissuto. Il gioco In poltrone stinte vecchie cortigiane pallide con le sopracciglia dipinte e leziosi occhi fatali che vezzose fanno cadere dalle magre orecchie un tintinnio di metallo e pietra. Intorno a verdi tappeti volti senza labbra labbra senza colore macelle senza denti e dita agitate da febbre infernale che frugano la tasca vuota o il seno palpitante sotto sporchi soffitti una fila di lustri lampadari e lucerne enormi che proiettano bagliori su fronti tenebrose di poeti illustri che vengono a sprecare i sudori sanguinanti. Ecco la nera scena che vide svolgersi in un sogno notturno sotto il mio sguardo perspicace. Anch'io in un angolo dell'antro taciturno mi vidi coi gomiti sul tavolo freddo muto invidioso. Infidiavo la passione tenace di quella gente la funeber gaiezza di quelle vecchie troie mentre tutti allegramente trafficavano davanti a me la loro bellezza o il vecchie o il vecchio onore. Povera gente cuore mio che vuoi invidiare gente infervida corsa verso l'abisso spalancato che ebra com'è del proprio sangue preferirebbe alla morte il dolore e al nulla l'inferno. Danza macabra fiera della sua nobile statura come persona viva col gran mazzo di fiori il fazzoletto ai guanti lei ha la non curanza e la disinvoltura d'una esile puttanella dall'aria stravagante. hai visto mai al ballo una vita più snella la sua veste esagerata nella regale ampiezza ricade abbondante sopra un piede magro stretto nella scarpina infiochettata graziosa come un fiore il collarino che le scherza intorno alle clavicole come un ruscello lascivo che si strofina alla roccia difende pudico dai lazi ridicoli le grazie funere che vuole nascondere che occhi profondi di tenebre e di vuoto come oscilla mollemente sulle grassi di vertebre il suo cranio acconciato di fiori con arte che fascino d'un nulla agghindato follemente alcuni diranno che tu sei una caricatura amanti ebri di carne non capiscono l'anonima eleganza dell'armatura umana ma tu grande scheletro rispondi al mio gusto più caro con una potente smorfia forse viene a turbare la festa della vita o ti sospinge credula al sabba del piacere qualche vecchio desiderio che sprona ancora la tua viva carcassa speri di schiacciare il tuo incubo beffardo al canto dei violini tra fiamme di candele e ne a domandare al torrente delle orge di rinfrescare l'inferno che ti incendi al cuore pozzo inesauribile di stoltezza e colpe e tarno all'ambicco del dolore antico come vedo vagare ancora l'aspide insaziabile per il curvo intreccio delle costole temo proprio che quell'aria tua da puttanella non avrà un premio degno dei suoi sforzi quale cuore mortale vuoi che stia allo scherzo l'incanto dell'orrore inebria solo i forti l'abisso dei tuoi occhi pieno di pensieri orrendi esala le vertigini e i prudenti ballerini non contempleranno senza nausea mare il sorriso eterno dei tuoi trentadue denti eppure chi tra le braccia non ha stretto mai uno scheletro chi non si è nutrito di cose della tomba che vale il profumo l'abito o la toletta chi fa lo schizzignoso mostra di ritenersi bello vai ad era senza naso irresistibile baldracca rispondi per le rime ai ballerini che arricciano il naso anche con rossetto e cipria puzzate sempre di morte fieri da merini chi credete scheletri muschiati antinoi avvizziti dendi dalla faccia glabra cadaveri verniciati canuti seduttori la ridda universale della danza macabra vi trascina verso luoghi sconosciuti dai freddi lungosenna alle rive ardenti del gange il greggio dei mortali salta e gode senza vedere la tomba dell'angelo in un buco del soffitto sinistra spalancata come un trombone nero ridicola umanità la morte t'ammira in ogni clima sotto ogni sole con tutte le tue contorsioni e spesso profumandosi di mirra come te mischia la sua ironia alla tua insania amore della menzogna mia cara indolente quando ti vedo passare al canto degli strumenti che si smorza sul soffitto arrestando la tua armoniosa e lenta andatura e lasciando vagare la noia e il tuo profondo sguardo quando contemplo alle luci del gas che la colora la tua fronte pallida abbellita da un fascino morboso sotto le luci della sera che vi accendono un'aurora e i tuoi occhi avvincenti come quelli di un gritato mi dico come bella e stranamente fresca massiccio il ricordo regale e pesante torre l'incorona e il suo cuore ammaccato come pesca e maturo come il corpo per il saggio amore sei il frutto d'autunno dal sapore sovrano sei un vaso funebre che attende qualche lacrima sei un profumo che fa sognare oasi lontane sei un cuscino carezzevole sei un cesto di fiori lo so che esistono quegli occhi i più malinconici che non nascondono alcun raro segreto splendidi scrigni senza gioie medaglioni senza reliquia più vuoti e più profondi anche di voi cieli ma non basta forse che tu sia l'apparenza per allietare un cuore che fugge la verità che importa che tu sei indifferente o stupida maschera o messa in scena salve bellezza io t'adoro non ho dimenticato la nostra casa bianca piccola ma tranquilla vicina alla città con la pomona di gesso e l'antica venere dalle membre nude dentro un gramo boschetto e il sole che superbo glondava nella sera e dietro i vetri dove il suo fascio ci frangeva sembrava grande occhio aperto nel cielo curioso contemplare i nostri lunghi e silenziosi pranzi diffondendo i bei riflessi di cero sulla tovaglia e sulle tende grezze la serva del gran cuore di cui eri gelosa dorme ora il suo sonno sotto un'umile aiuola bisognerà portarle qualche fiore i morti i poveri morti hanno grandi dolori e quando ottobre soffia il suo vento malinconico sui loro marmi e spoglia i vecchi alberi certo devono trovare proprio ingrati i vivi che dormono come fanno tra le lenzuola calde mentre divorati da nere fantasticherie senza compagno di letto senza dolci colloqui vecchi geli di scheletri travagliati da vermi sentono gocciare le nevi dell'inverno e il secolo scorrere senza amici o famiglia per sostituire i brandelli pendenti dalla grata se una sera quando il ceppo canta e sibila la vedessi sedere calma nella poltrona o se una notte azzurra e fredda di dicembre la trovassi rannicchiata all'angolo della mia stanza grave uscita dal fondo del suo letto eterno per covare il fanciullo cresciuto col suo occhio materno che potrei mai rispondere a quell'anima pia vedendo cadere lacrime dalla sua palpebra vuota nebbie e piogge fini d'autunno inverni primavera intrise di fango stagioni di sonno vi amo e vi lodo perché avvolgete il mio cuore e il mio cervello in un sudario vaporoso e in una vaca tomba in questa gran pianura dove impazza l'austro freddo e nelle lunghe notti stride la banderuola la mia anima aprirà larghe ali di corvo meglio che al tempo della tiepida primavera stagioni scialbe regine dei nostri climi l'aspetto immutabile delle vostre pallide tenebre è quanto di più dolce esiste per un cuore colmo di funebri cose su cui da tempo scendono le brine magari non quanto una sera senza luna addormentare in due il dolore su un letto qualunque sogno parigino ancora stamane mi rapisce l'immagine vaga e lontana di quel terribile paesaggio che nessun uomo vide mai come pieno di miracoli il sonno per uno strano capriccio avevo bandito da certe visioni l'irregolare vegetale ed io fiero pittore del mio genio assaporavo nel mio quadro l'inebriante monotonia del metallo del marmo e dell'acqua che babele di arcate e di scalee che palazzo infinito pieno di vasche e di cascate a piombo nel loro opaco brunito e che pesanti cateratte pendenti come tende di cristallo abbaglianti a mura di metallo non alberi ma colonnati cerchiavano stagni addormentati e naia di gigantesche come donne si specchiavano per milioni di leghe si spandevano verso il limite dell'universo distese a turre d'acqua tra riverose e verdi e che pietre inaudite e frutti magici chi aspecchi immensi abbagliati da tutto ciò che riflettevano nel firmamento dei ganje non curanti e taciturni versavano il tesoro delle loro urne in abissi di diamante ed io architetto delle mie fantasie facevo passare a piacer mio un oceano domato sotto un tunnel di pietre preziose come appariva tutto perfino il nero forbito chiaro e ridecente come incastonava la sua gloria il liquido nel cristallizzato raggio altrove nulla neanche in fondo al cielo qualche astro o traccia di sole che illuminasse quei prodigi brillavano con fuoco proprio e che silenzio d'eternità si ribrava su quelle meraviglie mobili che novità terribile tutto per gli occhi e nulla per le orecchie ho riaperto gli occhi pieni di fiamme e ho visto l'orrore nella mia stamberga sono rientrato in me stesso e ho sentito la spina degli affanni maledetti la pendola dai funebri accenti suonava brutalmente mezzogiorno un cielo versava tenebre sul triste mondo intorpidito l'hore Grazie a tutti